Oggi è il compleanno di Mario Russo, Mario auguri! Grazie, grazie! Battiamo le mare, bravo, bravo Mario! Tanti auguri! Grazie, grazie! Senta e tre! Tanti auguri a te! Tanti auguri a Mario, tanti auguri a te! Grazie, grazie! E la torta dove la torta? La torta, la torta! E la torta... La faremo, la faremo! La arriverà, la arriverà! La torta, la torta, la torta! Grazie a tutti.